Musica Buona a tutti ragazzi sono Zanzo Bentornati sul mio canale Oggi siamo tornati nella CTM del trio Terzo episodio Vi anticipo subito una cosa ragazzi Se vedete che nel secondo episodio non ho fatto la intro Perché noi registriamo Registriamo un po' a caso E poi dopo faccio i tagli in modo da far uscire degli episodi Cioè quindi magari l'intro e l'outro La vedrete poche volte Comunque siamo ancora in compagnia di Fieric, Sbucci e Alec Ciao mamma Ok ci siamo attrezzati Ci siamo attrezzati un po' di più E vi voglio far vedere una cosa Come potete vedere sono entrato in possesso di due bit trio coin E io e Alec Che siamo stati quelli che sono entrati Diciamo nella banca Ci siamo accorti di una cosa Ovvero che purtroppo c'è un bug Che i ragazzi che hanno sviluppato La mappa stanno cercando di risolvere Ovvero se si prova Faccio un esempio su Sbucci Ok vedete Lui aveva 43 all'inizio dell'episodio Oh dove me l'ha dato? Non mi ha dato niente Sì Sbucci lo vedi Tieni prenduto tab Vedi che ne hai uno Ah Ok E dopo ti spiego come fare Praticamente se adesso lui Dovesse provare a comprare un altro bit trio coin Andrebbe negativo di 37 kill Invece dovrebbe esserci un controllo Nel command block Che gli dice No guarda hai solo 3 kill Non puoi acquistare il trio coin Capito? Quindi noi cercheremo di non sfruttare questo bug Spero che non lo sfrutterà nessuno Se dovesse succedere Non so Farmeremo mob per tornare al numero di kill corrette Una domanda no? Ma siccome abbiamo un trio coin già fatto Che ho preso l'altro giorno Sì Più tu ne puoi fare un altro Esatto iniziamo a comprare Bravo Però devi tornare Devi tornare a casa A pigliare il trio coin Perché gli sono già arrivato La teleportale No è qua Qua c'è il trio coin È dentro l'under chat Ah ma sei già andato A me lo hai lasciato qui Che basta Anche Rick è andato Senza dire niente Allora ragazzi Ci sono stati una serie di problemi sul server E 40 minuti che stiamo registrando E probabilmente voi avrete visto I primi 40 secondi Penso Non i primi 40 minuti Ma mamma La intro Esatto Nel prossimo episodio Nel prossimo episodio Vi faremo vedere la funzionalità Rissolvere il problema Ma ogni volta che tradavamo Crashava il server Quindi unlucky Allora andiamo avanti raga Andiamo nella seconda Nel secondo dungeon Dai Aspetta Specificare Nel prossimo episodio Potrebbe voler dire anche Tra due o tre episodi Sì sì esatto Nel prossimo episodio Potrebbe essere tipo anche tra 15 E quindi Non lo so Vediamo Allora Dobbiamo andare Nel secondo dungeon Ci siamo attrezzati un pochettino Prima dell'inizio Della registrazione Io ho la spada in ferro Ehi Perché? Non è possibile Perché Aspetta dove stanno andando Aspetta ho ammazzato Un zombie Al secondo Ok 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 Ammazzato dei zombie Androppato dei pezzi Ale Ma dove è Rick? Ah ecco ti lì Non ci sono Dove siete? In alto In alto Ah c'è Devi tornare dove eravamo l'altra volta Ok Nel frattempo il server comunque lagga ancora Bene Necessito Necessito di un upgrade a 16 giga di RAM Aspetta che metto tutto qua dentro Aspetta Zanza tieni Che cazzo sei? Sono davanti all'intersezione Alla dungeon Ok tieni Ma sparo Ho sbagliato una spara di ferro Sbucci Eh sì C'avevo due pezzi di ferro Droppare dagli zombie Ah Ammella da me Bravo Ma il dungeon Eh te la sei ripresa zio Devo andare Ah no eccola Sparita Eccola eccola Sbucci Gira di qua Gira di qua Oh fieni che fegap Andiamo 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 Allora cane di vegas Lana arancione Oddio A me fa una po' Tanti mob spawner sulla sinistra Li vediamo tutti Dove? Eh vedi lì a destra Li vedi? Ci dici sinistra e poi dici destra Eh vedi lì Ragazzi li vedo scheletri A sud ovest li vedete si sta uno spawner C'hanno scheletri Andiamo andiamo a cazzo duro Raga ma qui c'è l'envil prendiamole l'envil fanculo Raga venite qua destra Eh Andiamo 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 Arrivo Dove è andato? Ah ma tu hai scheletri non con le frecce Eh buono Si ho capito però Troppo comunque frecce troppo Eh si ma non si sa quanto danno potrebbero fare Eh patata venenata Rick vieni Eh ci sa E questo qua non li ammazziamo Eh ragazzi Non stanno assolutamente laggando sti scheletri Questa ragazzi della la bianca Questo sto volando Il cazzo di danno ma fatto ma sei fuori A me non piace Vai distruggi Kieric distruggi mob spawner Lo sto distruggendo Morto Kieric spacca Gli puttana sparite Vedi cosa mi ricorda questa scena Mi sembra laggato Ok è rotto è rotto è rotto Non si vede che è rotto perché lagga il server ma è rotto Oh mio dio ma ha dato quello di maiale e poi è sparito Eh si lagga tantissimo il server Mi sembra laggato dove Silente porta Harry Potter e poi fanno il cazzo stai dicendo Allora Cosa c'era dentro nelle ceste? Cazzo Non è il mo Ma lì sopra sbaglio O è la clay quella No il lapislazzolo blu Che come si dice Il blocco di lapislazzolo quello delle chiavi Prova Quella palla lì Eh si bisogna salire però No guarda quello di là Io so visto lo so c'ho l'armadura dorata Raga io non so voi ma Ma? Stai con le pezze da culo Stai con le pezze da culo Aspetta che vado ammazzare lo scherzo Penso se vedete dove sono io più o meno Ah ti ho visto ti vedo ti vedo Perché sei lì? Porco Aiuto Ma qua c'è uno gli spawner Zitto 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 Qua c'è la lana comunque Stai davanti alla lana Sì Oddio no sono caduto Uccidi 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 Ehi si ciao Ma perché non mi sali? Quanto danno fanno Uela Riprenditi frate Ma questo qua Ma così tanto Qui stiamo domani Fino a domani a ucciderli Raga qui ci spawnano Cioè Ma perché Sì Nel senso Frate T'ho rotto un'ora fa Spon Ok raga Qua davanti a voi Di spawner non ci sono più No raga Laga tantissimo Crasherà il server fra un secondo Non mi fa spaccare le robe Bascati Raga ma dove è che state? State al pazzia No raga tantissimo No è giocabile Sto a morire Sto a morire Vabbè raga Diciamo io la lana arancione Questa va andare via Scappiamo Qua io ho visto spaccarsi il maffone Ma il maffone c'è ancora Raga Via risolvi raga Lo risolvo io Io sto ammazzare quelli in acqua Faccio anime sti cazzi Bravo bravo Uccidi No porco di***o Beep No Ah ma ci sono gli scheletri Con le frecce Ma che è? E forse sono quelli che ho rubato Ladro Raga me l'ho risolto dai Dai hai preso tutto te Bravo Andiamoceli Dai via Fai a cazzo Nel mio gameplay Non si è visto niente Si è visto io Che cerco di spaccare Cerco di spaccare Un mob spawner E il server a causa del lag Non mi fa spaccare un cazzo Vabbè ma dai Io sono morto Manco so come Fieric tu testa chest Da apri Oh ma sei un figlio di puttana Qua nel frattempo c'è il pene Che ha fatto Fieric E mi ero dimenticato di dirlo All'inizio episodio Cibo non abbiamo Bombil Cazzo zanzo Sono spawnate delle chiavi 2 Dentro l'ender chest Vieni a vedere Eh no le fate te Chiamine che infortunati Ma qua non si può fare una scala Per salire ogni volta Devo salire da lì E rischiamo di morire Ogni singola volta Ma quindi adesso Teoricamente abbiamo fatto il dungeon 2 Possiamo fare anche il 3 E stella Ma qua Cosa c'è qua dentro raga Non c'è nulla C'era una caverna Abbiamo scavato un po' Ah ok Mettiamo una luce Allora Andiamo nel dungeon 3 Pronti via O vogliamo rifocillarci un po' Come poi Io ho bisogno di cibo Eh ma non ne abbiamo Eh c'ha vede la ossa Monza L'ho ucciso 300 Non abbiamo Non abbiamo Come di cibo Ma dove Tenga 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 Anch'io Anch'io voglio Hai moltiplicato i panni Ma dove c'è la carne Infame Perché io ho fatto qualcosa Ma soprattutto Tutti sti libri Da dove le abbiamo tirati fuori Zanzocchia Forse la nave Non ha più Carni di qualità La vuoi C'era le librerie Nella nave Tipo un casino Perché se te i zanzo Tutti stessi abbiamo repputato No queste qua lo sapevo Vabbè raga dai Andiamo al dungeon 3 Andiamo andiamo Comunque come lo vedi Ci abbiamo 12 ossa Adesso lo sai il grano Ma si dopo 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 Adesso andiamo nel dungeon 3 Ma non prendiamo un cazzo Ma che so Ma si cazzo ce ne frega Tanto finché siamo Finché siamo in compagnia di Fierik Cazzo ce ne frega L'immortale c'è Esatto Fierik non vuole mai Ma c'è lì tutti tu Fierik ragazzi Eri dell'UHC Ci prego Ti prego Raga dove siete Dietro di te Dietro di te Ok Qualcuna torce Si lo rubate tutta Ma spacca Spacca Ok lo rotto E' diventato di maiali E poi si rompe Perfetto Si si E' il bug Oh attenzione Attenzione Ciao Occhio Questo ragazzi C'ha le pezze al culo Questa è la spada d'oro Incianutata Ma che cazzo è sta merda di ragnatella del piano Oh vabbè ragnatella si risponde Raga no Piano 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 raga Raga piano non urliamo Gestiamo bene la situa Calmi Bravo Occhio al pvp Eh si metti davanti Hai spaccato lo spawner No allora rompo io Levate le ragnatelle raga che ci impantanamo Aspetta Raga mi spacca il spawner Sanno venite sotto Arriva anche da sopra Arrivano Mettete giù le torce raga non si vede una merda Vado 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 Oh vedi Eccomi eccomi Qua c'è una cesta è già passato qualcuno sicuro è chiaro Ai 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 mi stanno ammazzando È morto Oddio Oddio Vai Morisce Ok ha rotto anche questo Primo i ragazzi li ammazzo tutti Oh mi ha droppato una spada incantata Anche la valle incantate piedino dai Cos'è che c'ha sta spada Knockback 1 va dai E basta Mettete giù le torce per favore Scusate col cazzetto dritto qua occhio Ricche Dammi qualche torcia a me dai Oh vabbè lega lagga No non lagga non lagga No adesso non sta laggando Sto portando la luce come se non c'è questo Era proprio lo zombie bugato Dungeon 4 o dungeon 3 Qui non c'ho il piccone qui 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 Oh ma te me l'ho torcato Stai rotto due ore fa questo mob spawner Fio della merda morisce Eccola qui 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 zangio Sì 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 lo sto spaccando Ok Ragazzi guardatevi che morire comporta la parità di livelli Poi si possa utilizzare per prendere dei bitcoin Bravo bravo Qui c'è un altro mob spawner Qui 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 Dove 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 Qui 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 Ok arrivo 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 Occhio che è ganato Uccidilo uccidilo C'è un monolato Ah dungeon 3 Ok è rotto Dove Che sei l'unico che ce le ha Robo spawner lo spacco io Spacco io Noi abbiamo saltato tutta quell'area di là Ragazzi Cosa è successo Non ti mette lagga Lagga E' morto distrutto Tigre trum Ma dove Ma dove Qua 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 dove sto io qua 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 Torci torci E questo dove è uscito? Ma che è dallo stanza segreta? Guarda, è uscito i cilini che stanno lavorando qua sotto È la stanza di Salvini e le non picchiavi E ce ne è tutti Occhio al PVP, occhio al PVP Io spacco, io spacco Metti giù le torce, Rick, please C'è una box, c'è una box Lasciami Non c'è un cazzo, è vuota, grande Davvero? No, che infami Il figlio della merda Oddio, oddio Oddio Aia Si menan tra di loro Ah, qui era la scocciatoia Ma va a farcusa, allungata Andiamo, andiamo Oh, spawner Non metterti davanti, sennò non mi fa schiavare È nato qualcuno qua a destra Oh, ricoglione Cos'è qua, oh? Spaccate, bravi Spacca due volte in pratica, ragazzi Minchia Cos'è il trono di Vegas Ah, madonna Minchia, Vegas No, no, raga Rick, dammi delle torce, please Ho un dubbio Dietro di te Sbaglio, qui, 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 qui Sbaglio, qui si so Ma che so, i Wither, no Guardiano, che cazzo C'ho la testa nera Raga, questa è la testa nera Fieric Ma ha lagga tutto Ok, ok, ok Raga, sapete che se vi colpisci Sto spaccando Confrotto i Tunga Vedi di Fieric sono niente Non so che i Tunga di Bologna, ragazzi Ok, tieni lì Non metterti davanti Ok, ho spaccato, ho spaccato Perfetto No, no, no Mi ha shottato Mi ha shottato Oh, ma porro Oh, i danni Vabbè, ma se non l'aggassi sarebbe più facile Non ammazzati, guardiano De sta sceppa De minchia Morisci Occhio di sotto ne hai un botto Aspetta che devo recuperar vita io Io, raga, ho il terrore No, infatti Queste qua sono slab, raga Non possiamo piazzarci sulle torce E qua nasce un botto di gente Eh, raga Se cadi, io non riesco a spaccare Ok, l'ho rotto, l'ho rotto, l'ho rotto L'hai rotto, lo vedo? Sì, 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 l'ho rotto, l'ho rotto Raga, ma... Ma ma spawn, l'ho che hai rotto? Eh, ragazzi A me mi ha dato che l'ho rotto No, è... Vedi, vedi Cazzo di male Qui siamo anche su scherzi Troppa nobossa, ragazzi C'era tipo una quantità che porro due Proprio levate E ragazzi, quanto cazzo ce l'è qua? Fai, zanzo, vè qua Che è morto pure questo Lo partire, vè qua Distruggi mob e spawn e sbucci Un mazzo io questo Vai, vai, vai Distruggi si due, distruggi si due No, no, lag a botto No, no, ma che sciallo Lag per me Ma che non lag Porco due se lag Io salgo di qua da di lato Sulla luminite Io sono sul zono, ragazzi Anch'io, anch'io, arrivo, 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 arrivo Oh, ma quanti spawner ci sono Ma tu sei fuori, via No, distruggimoli una alla volta Non salite subito su È pieno, se no Infatti sto scendendo io Ciao Scendi, scendi, scendi appena No, li sto spaccando tutti Non ho paura come zanzo Vai, i due sono andati Non ho paura Spadania Che vorrebbe una dnt, cazzo Ok, ragazzi Ma io ho spaccato uno Gli ho fatto male Guarda quanti ce ne sono qua Non vedemmo Non vedemmo Occhio Alle dietro Alle dietro Via, via, via Mi stanno a sflancare, ragazzi Porco due se mi flancano Rip, Alec Che rip? Morisce Io, ragazzi, non c'ho più la spada Eeeh, la spada Tieni, tieni Dove sei? Ma scusa Uso questa qua, d'oro con knockback E dammi una di ferro Di oro Cazzo Cazzo Ho detto, ho fatto io Porco due Allora, qua dietro Non c'è più nessuno Eh, no, devo usarla io Vieni, no, no, no Stai, fermo, fermo Tieni Prendi mano al volo Sì, ciao Mori dio Cristallo Ma prima di spawnare Fa, porco due Non c'è più nessuno, su No, c'è molti tutti Che bravo Ok C'è la lana qua Sì Oh, io ne prendo una Mi ho presa una Non c'è perché Manca il lapislazzo Dove cazzo è il lapislazzo Eh, magari non è qua Nel quattro No No, non sono ognuna Ognuna e nulla No, ce ne sono tre Ah, tre, sicuri Scusa Ma che bello che spari I diamanti sul tetto Permettete raga Ma io i dropper Non glieli lascio Provo ad andare di sopra io Non c'è un piccone Spacca, che è sta roba? Aspetta Dici che c'è qualcosa in alto Manca Sarò se ti metti davanti Guarda adesso Ci fai caso Adesso che Come si dice Che non c'è più mob Non lagga più Non riesco a spaccare tutto Andiamo in peaceful Ti pare che non c'è roba in alto? Eh, non ci sa mai Qua dietro magari E infatti vedi Che c'è il lapislazzulo Eh beh, gli avevo detto Io lo sapevo Il ragazzi era palese Però, eh Cioè, sì Infatti Dai Dai, yeh Non c'entro niente però Che pezzi di merda Bastardi Volevi, eh, maiale Oh Sshh Ma fa via i golpi Ma che cazzo Non finta di niente Te avevo sesso niente Roger, Roger Io ho 26 ossa Io ho 26 anni Io ho 26 anni Ah, madonna Andiamo a posare le lane Ma dov'è Rick? Scusate Eh? Cosa? Dove sei? Sei photoshopato D'altra parte Mi sono photoshopato Ragazzi Stavo spaccando la mia tele Ma perché? Guarda come ti vedo la gara Eh, sono una donna Delle pulizie Sono nato per questo lavoro Torna indietro Torna indietro